Ciao Pichow! Ciao Belli! Hallooo! Eeeh! Fammene guardare! Fammene guardare! Non ho le tette! No ho fatto una cazzata! Oh my... Eh qui no le tette sono cattive! Non c'è problema! Faccele vedere Lauridis! Ma hai visto il fisico che c'ho? Ma ma sono gnocca di... Fanno bruciando! Di terzo livello! Aspè ma il mio fisico? Ho sbagliato! Tu sei un culturista gay! Eeeh! Vuoi trovare intanto? Ma falco! E' la mia donna! E' la mia donna! E' la mia donna blu e non è quella che pensi tu! Mhahaha! La giusta! Ti fanno io first! Come ti chiami Lauridis? Dillo! Eeeh! Donzella! Mi sono fantasioso qui no! It's very faint! Mi è diventata meglio lentata! Ho visto cose che tu non hai mai visto Lauridis! No mi sa che... Io entro! Io entro! Siamo morti! Siamo morti! Aspetta! Ma che mori! Che? Calabrese! O Pugliese! O Baresi! Baresi! Porchia puttina! No no no! Vai Lauridis sfonda con le tue tette! C'è la tanica! C'è la tanica! Uuuu! C'è la tanica! Oh mio Dio! Sta lova lova! Sta lova lova! Non riesco a lova lova! Non riesco a spawnare! Che cazzo guardi tu! Aspettiamo le tette di Lauridis! Ma che cosa c'è qua? Partiii! Ah la lontra faccia! Nettettere! Oh mio Dio! Bravo Rejjev! Straga! Uuuh! Come hai fatto Carriera Lauridis? C'è il sedillo! Guarda la achievement! Grande! Che è la achievement? Pornodiva! Che cosa c'è scritto? Ma Rejjev! Ma Rejjev gioca con noi! Allo! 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 Sono morto! Attenzione! Vieni di croccantino! C'è un semaforo che ho scritto saved! Saved! Amico! Sono incinto! Da parte di chi? Sono geloso! Ti mando di padre! No! È più scura questa cosa! Io sono bionda bellissima! Vabbè! Stavate prendendo di me? Va cagate! No! Aiuto! Mi stanno stuprando! Mi stanno stuprando! Mi stanno stuprando! Tranquillo Lauridis! Mori ormai mori! Ma che cazzo! Non sono morto io! Posso passare il Rejjev? Ti stavo sparando di noi! Non lo spero di farci! Stavo veramente! Sono morto! Sono morto! Non morire! Cazzo! Questa è la mia con la granata! Ok raga calmi! Se no non la superiamo mai sta parte! Superi! Aspè! Propongo una cosa! Giochiamo a bocce! Ok! Vieni qua! No! No! È la destra! Scappa! L'ho capito! Wasabi! No! Sono morto nell'acido! Sono morto nell'acido! Sono morto nell'acido! Va bene! Si va! Oh mio Dio! Fermo! Fermo! Dove siamo? Chi siamo? Chi è che gioca? Io! Non morire! C'è il checkpoint là! L'ho preso! Possiamo morire! Possiamo morire! Tutti morti! Aia! Dove vanno? Dove vanno? Dove vanno i tetti di Laurinis? È chiuso! È aperto! Ok ci sono! Hello! Ma molti brini ci sono? Perché sono scoppiato? Perché i tuoi muscoli sono esplosi! Ah! Ma c'è l'illandese di Mera! Ah! Two point! Ok! Grande! Posso morire! Addio! Ciao bella! Prima dammela! Se te la chiedo me la dai! Sì! Sì! La salata di patate! Ah! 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 No! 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 Ah! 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 Abbiamo il rambo fasano, il rambo turco abbiamo, non avrebbe gli odori Con tuff Ecco, abbiamo alla finestra Affacciati alla finestra, amore mio Ok Marite No Ho ritardato Ho finito l'amo C'è il save Sì Badass Sono morto No, sono vivo Sti cazzo Io sono morto, il mio culo è morto Ti ho lo cato Aspetta, aiutate, quello mi piglio ammazzate È un delirio, stiamo delirando Stiamo completamente delirando Sono appuso Mi sento come se fossi un brioaco Come sempre È il delirio più complesso Dove sono? ATTENTO Sono io Ma perché mi fai Ciao bello Raffanculo Questa è caduta Alcatrono Ma mi è arrivato un missile nel culo Che gioco di me Non riesce proprio a saltare Buongiorno E che cazzo però Non è possibile Attento, attento Fate sesso con qualsiasi cosa si muove Lauridis Spostati, spostati, spostati Mi butto Corri, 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 salta Corri, corri, salta Ok Sì Sono stressato I topi Ma com'è che i topi lanciano formaggio? Ma lo mangerei al posto Ed è di solito da... Ma che cazzo? Belli! Lei è piaciuta questa Per tre secondi di silenzio E' piaciuto WIIIIII réussi Tu devi andare a test Io avevo tutta la vita Perché è l'unica donna del gruppo Si suicida Mi roma La tua patateità è lino Nonostante che sei felice È l'insalata rossa di Naruto No, la rossa è buona È sicuramente Io non c'è niente, insalata Sì, solo che quando ne mangio permette Mi spavento un buon pazzino Oh fricoltanto, c'è un rambo, c'è uno fio Guarda per l'astro di Don Belluccio Il boss Last game Col test, la guarda si blocca Guarda che risalzato, io sparavo le chiappe di Lauridis Guarda il test Fatto, fatto, fatto Bravissimo Da sopra, ci sparano da sopra Mi sembrava troppo facile Bello Ah, gli stiamo levando la vita d'acciaio e poi c'è lui No, non l'ha capito Vabbè, tu sei l'incoglionito forte Dove va? Non scappare amico No, sono un idiota Ti sei sparato tu Raga, si sta sferendo fuori il fumo da sotto No, che vuol dire Tento lauris Sono scivolato, porca troi Ma che cazzo, guarda Mi sto confondendo Manca poco Ragazzi, manca poco Presto L'ultima colpa, vince l'ultima colpa Si Andiamo Ma comunque non era morto Vai, vai Pini Vincenlo con la scarpa Muori Adesso Non è stato io che te l'ho detto Abbiamo finito Un applauso a questo gioco E mi è piaciuto tanto tanto Giocavo molto volentieri Grazie per averci supportato Con tutti i like e i commenti che hai messo nel video Di averci chiesto di continuare la serie Che non sapevamo, l'abbiamo finita oggi L'italiano l'ho lasciato a casa mia E l'ho... Però lo ritroverò, cioè penso che lo ritroverò Albertorius.exe ha smesso di funzionare Detto ciò, ciao belli Ciao ciao